Ciao a tutti, benvenuti nel mio canale. In questa guida vediamo come si cambia la scheda madre di un iPhone 6. Iniziamo da questi due viti. Il 6 e 6 Plus non hanno il biadesivo in parte, perciò è sufficiente sollevarlo in questo modo, infilando ovviamente appena lo strumento all'interno. Stacchiamo questi due viti, appoggiando lo schermo in questo modo. E stacchiamo la batteria. Togliamo questi 5 viti. Mi raccomando, quando siete vicino alla batteria tenete sempre il pollice a qualcosa in modo che il cacciavite non vada a bucare la batteria. Si potrebbe rovinare, fare una scintilla. Io uso di solito sempre una mano, nel senso una mano, scusate, per tenere lo schermo in questo modo. Vediamo se riesco a farvelo vedere, che sono abbastanza vicino, ok. Oppure potete farvi aiutare da qualcuno. Togliamo questo pezzo e andremo a staccare una alla volta i connettori. Ok. Tiriamo via la SIM, non ho lo strumento giusto, perciò faccio in questo modo.
metto in una posizione un po' più comoda, che così riesco sia a lavorare comodamente che farvelo vedere. Stacchiamo questi due connettori, uno per tasto volume e mute e l'altro accensione. Direi che tutte le viti le abbiamo tolte, possiamo sollevare la scheda madre. Questa è la scheda madre di un iPhone 6. Un po' sporca, bagnata, ma ripeto, sono telefoni che uso per fare le guide. Rimontiamo la scheda madre. Allora, tre cose importanti: questi due attacchi devono essere sopra e anche questo. Allora, vediamo in che modo va. Ok, così.
A volte mi capita di seguire un ordine casuale, nel senso non è detto che questa vite vada tolta prima dalle altre, però dipende un po' come ci si è abituati. E con la telecamera davanti, ok, ci siamo. Colleghiamo questi connettori. Se vedete che non si incastrano, non spingete e cercate la posizione giusta. Mettiamo queste 5 viti. Cerco di ripeterlo in qualsiasi video, le viti vanno rimesse esattamente da dove sono state tolte. Colleghiamo la batteria. Mettiamo, come si può dire, schiaccia o copri batteria, copri connettore batteria, in questo modo.
Mettiamo le due viti. Faccio vedere meglio anche se la vite è chiusa. Chiudiamo lo schermo. Si parte dall'alto. Vediamo. E poi i lati. Purtroppo se avete la scocca rovinata, piegata, farete più fatica a chiudere, fate molta attenzione, se no lo schermo si rompe. Logicamente la responsabilità non è mia, perciò appena mi capita una scocca rotta o piegata vi farò vedere. Grazie a tutti, grazie per avermi seguito. Logicamente sapete che qua sul mio sito troverete i prezzi, tempistiche. Alla prossima, ciao a tutti.